Buonasera di Aldamerini. O donne povere e sole. O donne povere e sole, violentate da chi non vi conosce. Donne che avete mani sull'infanzia, esultanti segreti d'amore. Tenete conto che la vostra voracità naturale non sarà mai saziata. Mangierete polvere, cercherete di impazzire, ma non ci riuscirete. Avrete sempre il filo della ragione che vi taglierà in due, ma da queste profonde ferite usciranno farfalle libere.